Buonasera, di Eugenio Montale in Limine. Godi, se il vento che entra nel pomario vi rimena l'ondata della vita. Qui dove affonda un morto viluppo di memorie, orto non era, ma reliquiario. Il frullo che tu senti non è un volo, ma il commuoversi dell'eterno grembo. Vedi che si trasforma questo lembo di terra solitario in un croggiuolo. Un rovello è di qua d'allerto puro. Se procedi ti imbatti, tu forse, nel fantasma che ti salva. Si compongono qui le storie, gli atti scancellati per il gioco del futuro. Cerca una maglia rotta nella rete che ci stringe. Tu, valza fuori, fuggi. Fa per te lo pregato. Ora la sete mi sarà lieve, meno acre la ruggine.